giuro che vicino a lei si illuminò come gli occhi suoi. Lei mi guardò, io non parlai e come Giuda la baciai. Io non giocai. Prego, accomodatevi. Accomodatevi. Questa è la stanza che avete prenotato. Sì. E mio modesto parere è l'ideale per una coppia che deve passare una romantica notte d'amore. Bravo. E adesso permettetemi solo di posare questi 23 cannoli siciliani mignon Bravo. ordinati dalla signora. E poi che altro dire se non felice notte d'amore? Quanto è bello, guardate che educazione, stai salutando, arrivi. Dai di qualcosa. Ah sì? C'è da cambiare? Sì. Grazie, è un piacere. Amore, questa sarà una serata. Amico. Che distrazione! Aggiate pazienza, arrivederci, grazie. Amore, io vorrei sapere questi camerieri di oggi che sono così invadenti e non discreti come una da fare un calmo mestiere. Ernesto, ma è bellissima. Nemmeno la prima notte di nozze con mio marito l'ho passata in una stanza così. E di divina, porca miseria, di divina. Anzi, una stanza poi, che non è una suite. La suite 424 dell'albergo Aurora, come tu avevi espressamente richiesto. Sì, ed è proprio come me la immaginavo. Ma ti sarà costata un occhio della testa. Lasciamo perdere. Per amore si pagano prezzi molto più costosi di questi, ma... Miracolo, promettimi che mi regalerai una serata speciale, Senti, Ernesto, a proposito di serata speciale. Dimmi. Ma tu sei proprio convinto di volerlo fare? Ma perché? Lasci che mi caglia l'idea. No, ma sono un po' titubante. Ma titubante, ma che dici? Sì, titubante, sicura. Ma poi Insomma, non sono più tanto convinta, ecco. Ma come la tua voglia di avventura, il tuo desiderio di rascherina, ti aiuta a fuggire. È successo tutto così in fretta. Ma come ci siamo organizzati così poco? Ci mancava solo il coraggio. Non lo so, è così strano. Mi sembra di vivere in un film. Ma qua figlio! E poi non è neanche tanto strano, amore, siamo semplicemente un uomo e una donna padroni di un giorno della loro vita. E liberi di fare ciò che vogliamo. Sì, hai ragione, bravo. liberi, No. senza marito, Senza figli. brava, né ansia né problemi, niente proprio. Calarsi in una nuova E parte. sai che te calasse e vestirsi di nuovi panni. Essere l'opposto di quello che pensi per essere veramente quella che sei. Finalmente la trovi. Ehi, ma come ti permetti? Parziale, scusa. Ma cosa credi? È la prima volta che tradisco mio marito. Veramente noi ancora a fare. E poi sto scherzando, scusa, cara, siamo una coppia d'amanti molto affiatati. E concentriamoci su questo. Sì, ma E vedrai che faremo bene la parte. Sì, ma senza esagerare. Vabbè, non esagerare, noi rilassane poco, stai calmo, ho capito che stai tesa. Ma vieni vicino a Ernesto tuo, vieni, mangiati un bel cannolo siciliano. No! Non mangiarlo! Ma se non mangiamo, scusa, magari un caffè che sta male. Scusami, ma sono un po' nervosa. Ho capito, sei nervoso, ma se non li mangiamo, che mi fa? Ma anzi, calvaggio. Li mangeremo, ma solo dopo che sarà finito tutto. Bello. Me lo prometti? Devo dire questo suo lato misterioso mi è sempre piaciuto, E vabbè, d'altronde amico, a lui non mi interessa. A me mi piace la zeppata che cavolo. Grazie, sei un tesoro. Sembra piccolo, Che cosa? L'inallusione, la bimba sembra piccolo, ma è pieno di... Guarda qua, va. Un camerino che dà alle altre camere, guarda lì. E poi c'è un terrazzo. Un terrazzo meraviglioso con una veduta meravigliosa. Guarda che panorama, guarda che panorama. Ernesto, ma io non vedo niente. Tu, ma io vedo panorama, forse tu mamma mia. Sì, abbiamo fatto proprio bene a scegliere la stanza al primo piano. Certamente, non sia mai tuo marito, o invece ancora mia moglie. Cara, con un balzo siamo fuori. Guarda che panorama. Vino mare quanto è bello, vino. Ispira tanto sentimento. La canzigella l'ha fatta bene. Io ho sempre amato molto il mare. Ah, sì? Stare all'aria aperta. Poi, Sì, stare sotto la pioggia, sentire il vento che fischia, l'acqua che scende e i lupi che ululano da lontano. Ma io non sapevo che ti piacesse l'occhio. E invece sì, fulmini, lampi e toni, e noi due su di una barca in mezzo alla tempesta, tutti bagnati fradici,
a fare l'amore. Ah sì, non è meglio uscire alla fornaciera. Sarebbe magnifico, non trovi? Ho capito, amore mio, ho questo mallemo come che aspetto facile. Spiritoso, senti Ernesto, ma cosa hai detto alla direttrice dell'albergo? Alla direttrice? Sì. Una cosa semplice, che siamo una coppia di sposini in viaggio di nozze e chiaramente non ci arrendo. E non fosse altro per la mia età. Ah, l'età. Vabbè. Cosa vuoi ti importi più l'età? Alla fine è sempre la passione che decide il gioco. Bravo, io mi sento un vendetto. Sì, io gioco a calcio, gioco a pallone, gioco a bandolotti, gioco tutte cose. Guarda che ci sta, guarda, faccio un po'. Ah! E se blocco ci dolce così. Anna mia, mamma mia. Io ad esempio ho sempre avuto la passione per gli uomini di mezza età. Eppure mezza altezza. E sono un uomo fortunato. Anche se in verità potrei anche essere la tua seconda moglie. Lungi da me, ti preferisco amante. Però forse la direttrice ti avrebbe creduto. Ma lasciamo perdere a chi crede queste cose e vediamo che non abbiamo problemi. Ci facci? È proprio una bella stanza. Chissà la faccia di mio marito se solo lo sapesse. Oh, io non oso nemmeno immaginarlo. Ultimamente è diventato più sospettoso. Ah, chi? Mio marito a volte ha avuto l'impressione di essere pedinata. Ma che stai dicendo? Sì, un uomo con un impermeabile nero e uno strano cappello. Quest'ultima settimana me lo trovavo sempre tre piedi. Che te ne hai visto? Che cosa? Eh. Beh, in verità l'ho sempre visto da lontano. Forse, sì, Ma sì. mi sembrava un animale. No. Un cappello con un animale appiccicato sopra. Madonna, ma che stai dicendo? Forse un pipistrello? Ma chi? Madonna, mi schifezza! Chi? Mio Dio, chi è? E forse se lo va bene, non lo so. Peggio, è mio marito! Ma no, vieni qua! Non ne sto scherzando! Ma non ne c'hai due panni. Un momento! Ma già per la vita, una sofferenza che tengo. Gesù Cristo mi è tutta l'ax, ma c'è che no, come faccio? Un attimo, sto venendo. Prego. Maresciallo? Nein, direttrice! Scusi l'intrusione, ma sono solita venire giusto per sapere se tutto è di suo gradimento. Sa, noi teniamo molto che i nostri ospiti siano completamente soddisfatti del servizio. Soprattutto se si tratta di due romantici sposini come voi, giusto? Giusto. Guardi, per quanto riguarda la camera, devo dire che siamo rimasti molto soddisfatti. Bene, e lo è anche sua moglie? Sì, ed è scappata. No, volevo dire, è scappata in bagno, ed è Ah, scappata. vuole dire bagno? Sì, scusa, in bagno. Che bagno? Lei ha visto bagno? No, ma fra poco ha già correso. Peccato, pensavo che già avesse visto bagno. Guardi, appena va via lei, faccio una mutata in docessa. Ma non per niente, sa, ma solo per sapere se è di suo gradimento. Ma che cosa? Ma il bagno, ovvio! Ma perché te ne speciale? Su? Ma il nostro fiore all'occhiello, il nostro biglietto da visita. Ma per davvero? Certamente, sciacquone computerizzato automatico calibrato con peso. Un sciacquone? No, tazza d'avorio con posizione regolabile. Destra, sinistra, su, giù. La tazza? No. Su e giù, destra e sinistra. No. Guardate, poco avanti in mano. Bidet. Nein, bidet francese, intarsiato con maioliche di Capodimonte. E per finire... Lo scopettino con mani che dovrebbe essere chiamato. Nein. Scusa. Vasca con doppio idromassaggio, con bloccaggio automatico in caso di incidente. Ho capito, c'è pure live. Ah, spiritoso, Nein! C'è un canotto che si apre in caso di allagamento. E che ne sa? Sua moglie dov'è? E chi lo sa, è scomparsa. Chi è la morte, Ernesto? Ernesto Affurì. Ma chi è Ernesto No, Furia? scusa.
Ho sbagliato. È un noto imprenditore di ceramiche napoletano. Aiuto. Amore, è la direttrice dell'albergo. È la direttrice dell'albergo. Guardi che la voce veniva dall'altro lato. Hai ragione, scusi, siamo da poco venuti e quindi ci stiamo ambientando. Ma non si preoccupi, è l'amore che rende tutti un po' imbecilli, soprattutto gli uomini. Forse te ne vuole ragione. Buongiorno. Buongiorno signora, sono venuta per sapere se tutto è di suo gradimento. Trovo tutto perfetto, grazie. Ma la camera da letto con il materasso d'acqua è davvero una trovata geniale, vero caro? E non hai visto la tazza intarsiata, con lo sciacquone calibrato a pezzo. Beh, suo marito ha voluto il meglio per lei. E la suite 424 lo è. Sì. Questa è unica coterrazzo. Signora, ha visto panorama? Sì, ed è bellissimo. Giusto pure io, giusto. Ma non mi stupisco, mio marito per me sceglie sempre il meglio. Ah, lei è una donna fortunata. Lo sono stata anch'io. Parto. Ah, ragazzi, era così bello, caro. Ma che ha capito? Bartolomeo Bartolomeo. si chiamava. Notti intense, piene di passione e di fuoco. Bene, per qualsiasi cosa basterà chiamare il cameriere, lui sarà completamente a vostra disposizione. Sì. Rose e champagne sono offerte da direzione e fra 10 minuti vi aspetto nella hall di Benvenuto per darvi un bel cocktail. Vabbè. E adesso, se permettete, divertitevi che non posso! Bartolomeo! Dove sei, Bartolomeo? Questo è proprio Parigi, ma poi non ci capisci, ti divertiva questa male dell'aria. Ernesto, ma qui tutti pensano che dobbiamo scopare. Hanno ragione, ma perché non ci capisci, cagnare te. Adesso che ho visto il materasso d'acqua sento il fuoco della passione salire sempre di più. Eccola Olga che mi piace di più, che sta tutta infuocata e aspetto il suo pompiere, che sto tutto con. Dammi cenare. No, prima la pizza. Cazzo, c'è te questa pizza. C'entra che se prima di farlo non mangio qualcosa, non mi viene bene. Ecco il suo fatto, sa? Lo sai che pure a stomaco di giù nella mia prestazione sessuale si riduce del 70%? Del 100%. Così tanto vicino. Devo dire che il mio Viagra è una bistecca bella, colma di patatine fritte. Cosa hai detto a tua moglie? Ma grazie, stavo all'alimento e metto a mugliare una pizza. La cena col direttore alla quale Non si può dir di no. Bravo. Che stupida tua E moglie. tu voglio. Una visita alla nonna malata da parte della sua unica nipote. L'ha bevuto, sì. Ma certamente, per mio marito io sono una santa. Santa Raffaello. E chi è questa? La mattina mandi in scuolatella, la sera vengo a fare uguale. Ma che stai dicendo? Comunque io da nonna ci passo veramente. Poi comprerò qualcosa per rendere questa serata veramente speciale. Bravo. Proprio come vuoi tu. Lo sapevo che mi avresti accontentato. Anch'io ho una sorpresa per te, però adesso dobbiamo andare. C'è l'aperitivo nella hall dell'albergo. Su! Ma non dovevi andare in bagno? Solo c'era marito, bella! Vigliacco. Ah, sto Bugiardo. spazzando, ci da aprire! Ci siamo. Suite 424, primo piano. Non mi sono sbagliato. Adesso però sta calmo perché se le informazioni sono giuste saprai se tua moglie veramente ti tradisce. Però che bella stanza, eh. Se non c'hanno problemi. Certamente l'amante di mia moglie deve essere molto ricco. E fra poco vedremo anche il viso che c'ha. Dio, cannoni siciliani. Matteo, porto champagne e rosa alla suite 424 e tu Iole entra con il tuo e controlla che è tutto a posto. Subito, direttrice. 424, dannazione! Ma cosa c'entrano le razze? E non voglio più arrivare il lavoro, è il lavoro che volevi tu. Io dovevo fare il cantante, io.
Io dovevo fare il cantante. No, è meglio fu cameriere. La cameriera. Ah, che bella voce che io tengo! E per il cantante me la sento! Tenga una bella voce, tenga una bella voce. Come? Può vendere la pesce. Ah, posso vendere un pesce? Non mi contare che si cannone. Non mi contare. 18, 19, 20, 21, 22. Ma non dovevano essere 23. Oh, scema. Oh, scemo. E invece sono 22, 22 baci ti darò e dopo a casa io verrò, andiamo a prendere le rose. Andiamo, rose rosse per te. Ho comprato Rose, champagne, di ottima marca. Maledetti, maledetti, ma non è possibile, non è possibile. Oddio, no. Non è possibile. Rose, champagne, cannoli siciliani, tutto proprio come una coppia alla loro prima notte di nozze. Disgraziata, ma che ti ho fatto per meritare tanto? Vedi come sto soffrendo? Sì, d'accordo, lo ammetto, i fiori non te li ho mai regalati, d'accordo, sì, e allora? Però i cioccolatini sì, me lo ricordo bene, i cioccolatini li ho regalati, sì, e qualche volta ho letto tutte quelle stronzate che scrivono sopra i bigliettini, sì, me lo ricordo bene, me lo ricordo. Di nuovo il cantante. E se non è amore che cos'è? È quello che sento dentro me, anche se il cuore me lo dice, e stai attento ad essere felice. E ma chi sta a buscare la direttrice? Fammi contare. Allora, 18, 19, 20, 21. E 21 baci ti darò e sono sicuro che verrai. E dopo a casa io verrò. Andiamo. Che t'aggia fa? Che t'aggia di? Tu sei bella, sei bella, sei bella. Mamma diceste, prima di sposarmi, che tu cucinava bene, e invece non cazzo hai fatto quando ci siamo sposati. Mo quando parlo ti mette pure a fischiare. Quale fischio? Chi ha fischiato? Ho sentito un fischio. Che t'aggia fa? Che t'aggia... Lo dovevo fare e l'ho fatto. Non ne potevo più. Mi trattengo alla riunione, cara. Pranza pure senza di me. Schiatto. Vado a cena col direttore, cara. Cena pure senza di me. Mi scopo la segretaria, cara. Stasera arrangiati da sola. Sporco vigliacco. Ma perché? Non me lo potevi dire che è finita, eh? No, basta. Io adesso voglio vedere la faccia che ha quella grandissima traia che si scopa mio marito. Dove siete? Adulteri, uscite fuori. E da Vassaluale, uscite. Su. Schifosi basta. Ma che? E lei chi è? E forse non ci crederà, su da pazzia. Che cosa? Non sono suo marito. E questo lo vedo da me. Allora lei chi è? Sono il marito di quella troia che si scopa sua marito. Ah, il cornuto. E manca la prova decisiva, ma ci siamo. Vabbè, comunque io sono Eva, piacere. Oh, molto lieto. Non mi dica che si chiama Adamo perché le spacco il naso. Per carità, soltanto al pensiero già mi sento male. Ah. Gustavo, il mio Piacere, nome è Gustavo, piacere. molto lieto. Grazie. Tenga, questo per lei. Oh, grazie. Adesso può anche abbassare le Grazie, mani. gentilissima. Sa, mio marito i fiori non me l'ha mai regalati. Già, quelli li regala mia moglie. Bene.
E adesso che ci siamo presentati, cosa vogliamo fare? Deduco che siamo qui per lo stesso motivo. O sbaglio? Precisamente, non ha sbagliato una virgola. proprio. Senta, ma lei da quanto tempo lo sa? Sono 3 giorni che sto di questo appuntamento. Una lettera anonima con tutti i particolari. Non ci ho creduto. Ma se è vero, devo vedere con questi occhi. E lei? No, io, guardi, che io alle corna ci sono abituata da bambina. No, nel senso che in casa mia non sono mai stata una novità. Pensi che mentre io nascevo mio padre era a letto con la sua segretaria. Comunque è un anno che sospetto che mio marito mi fa le corna e adesso saprò se è vero. Un anno? Mia moglie mi tradisce da un anno. Ma no, è come sono andato questi corni, mamma mia! Signor Gustavo, non faccia così, perché mio marito è sempre stato un grandissimo playboy, sì, ha avuto un sacco di storielle, però alla fine è sempre tornato da me, Può anche darsi che con sua moglie si tratta di una relazione di qualche mese, sì, forse addirittura qualche settimana. Ma sì, ha ragione lei. Si staranno frequentando qualche settimana. Sì. E forse, speriamo, non hanno avuto neppure il tempo di consumare. Sì, come? Ma come mai ancora non so venuto? Quella è sicuramente colpa di mio marito. Non fa mai l'amore di mattina. E lei lo fa? Io veramente al momento sono un po' confuso, ma sicuramente qualche volta di mattina è capitato, senz'altro. Il suo momento migliore è senz'altro dopo aver mangiato una grossa bistecca. E il suo qual è? Beh, il mio è al crepuscolo, però senza bistecca. Ma quando vedo cannoli siciliani, non resisto. Ne gradisce uno? No, grazie, non è ancora il momento. Dunque mi stava dicendo al crepuscolo. Sì. Quando nasce il sole, e sperando che sai se succa da cosa. Ma lo sa, signor Gustavo, io al crepuscolo lo è anche per me, sì. Secondo me io e lei saremo in sintonia perfetta, almeno in quel senso. E le assicuro che non è per niente poco, anzi. Lo vedo, saremo proprio perfetti. Allora lei mi diceva che suo marito e mia moglie faranno l'amore dopo pranzo? Credo proprio di sì. Che stronzi, Beh, vabbè, allora arrivato a questo punto non ci resta che aspettare. Giusto. E visto che dovremmo stare molto tempo insieme, ha qualche idea interessante su come impiegare tutto questo tempo? Sì? Avrei un'idea magnifica proprio. Sì, potrebbe impegnare tutto il tempo. Che dice? La stava guardando? Stava guardando. Presto, venga. Andiamo di qua. Non è l'eccesso, ma si vede tutto il parlato. Va bene, Ma cosa c'entrano le rose? E non voglio fiori ma l'amore, e l'amore che bolle. Ma dove sono finite le rose? Dio come odio questa stanza, come la odio. Ma questa volta la deve vedere la direttrice. La deve vedere con i suoi occhi. 17, 18, 19, 20. 20. No, ma questa volta la direttrice lo deve vedere. Direttrice, venga a vedere. Vuole venire, direttrice, per piacere? Vuole venire a vedere? Senta, venga. Su, beviamo. Sì. Basta così. Brindiamo. Allora, Cinci. Alle sue corna. Si vedono già. Senta, ma si è fatta un'idea del perché sua moglie lo tradisce? No, proprio non riesco a capirlo. E lei? Guardi che io a capirlo ci ho proprio rinunciato. Sì, perché mi sono convinta che per mio marito le donne sono più che una medicina. Quel porco ne deve avere sempre 3 o 4 che gli girano intorno per sentirsi in forza. Dio, speriamo che non sia anche per mia moglie così. Oh, d'altronde, signor Gustavo, sa come diceva la buonanima di mio nonno? Una volta che uno ha passato il Rubicone, che se ne fa una, che se ne fa 2, ma che importanza ha? Senta, ma lei tutti questi tradimenti riesce a sopportare? Ma nemmeno per sogno. Io sono qui proprio per questo. Bene, per mio marito 3 cose contano nella vita: le donne, il poker e la politica. E sebbene sia quasi un miliardario, è ancora un comunista convinto. E ce ne sono ancora pochi. Che cosa, di miliardari? No, di comunisti. Ah, e sua moglie? Mia moglie, una moderata con la passione per le pizze. Cincina! Questa storia... Oddio! Oddio, dice, che facciamo? Dove ci nascondiamo? No, no. un attimo in bagno. Venga, che le faccio vedere, Allora, ti sarei sicuramente sbagliato di stanza.
No, non mi sono sbagliato di stanza, sono sicuro, ho portato tutto qui. Va bene, allora controlliamo. Vede? Le rose là non ci sono e qua non c'è nemmeno più lo champagne. E non ci sono neanche bicchieri. È scomparso tutto. E com'è possibile questo? Non lo so, però sicuramente in questa stanza c'è qualche cosa che non va. Amedeo, secondo me tu hai sbagliato di stanza, andiamo su. No, non ho sbagliato di stanza, ho portato tutto qui alla 424. Questa è la 424. No. Ho portato tutto qua. Non è possibile, in questo albergo non ci sono fantasmi, hai capito? Hai sicuramente sbagliato, e basta, andiamo. Non ho sbagliato stanza e comunque in questo albergo non ci sono fantasmi, ma in questa stanza sicuramente. Direttrice, ho sentito un rumore dalla tenda. Direttrice, vuole venire? Direttrice, ho sentito un rumore dalla tenda. Eva, apri sto Gustavo. Occupato! Apri, Eva. Scusami, Gustavo, è che sto un attimino approfittando. Ti dico che ho sentito un rumore dalla tenda, è la verità. Eva, apri. Ma vaffanculo. E va bene, Amedeo, adesso controlliamo, vieni. Dove hai sentito questo rumore? Direttrice, l'ho sentito da dietro la tenda. E va bene, allora apri, tenta. Ah, già, e se poi ci fosse veramente qualcuno. E che siamo venuti a fare qua, imbecille? Apri, tenta. Oh. Vabbè. Esci fuori! Direttrice, non c'è nessuno. E questo l'ho fatto da me. E allora? E allora adesso controlliamo terrazza. Sì, Anzi no, prima camera da letto. Avanti. Sì, Gustavo! Ma vieni, imbecille! Sì, grazie. Amedeo, ma tu sei proprio sicuro di aver sentito questo rumore? Sì, perfettamente. Un rumore secco. E va bene, allora adesso vediamo, vieni. Facciamo così, tu controllo terrazzo, io controllo bagno. Direttrice? Niente. E neanche qui c'è nessuno. Amedeo, questa storia deve finire, tu la devi finire con queste famiglie, altrimenti ti licenzio, chiaro? Ma io il rumore l'ho sentito veramente. Certo, un rumore secco, Ma imbecille! direttrice, se le dico che il rumore l'ho sentito... Basta, Il imbecille! rumore l'ho sentito, direttrice, io veramente l'ho sentito. Su, se ne sono andati campo libero. Mamma mia. A un certo punto ho creduto proprio che ci avrebbero scoperto. Guardi che forse era pure meglio. E perché? Ci avrebbero evitato una penosa esperienza. Già. Le corna in diretta. Già. Però sa cosa le dico? Non sono sicuro se è mia moglie veramente... Ma no, non può essere, non ci voglio neppure pensare. Signor Gustavo, non faccia così, può anche darsi che non si tratti di sua moglie. Gliel'ho detto prima che mio marito è sempre stato un grandissimo playboy, no? Senta, suo marito sarà stato anche un grandissimo playboy, ma non è più un uomo innamorato. Perché lei lo è. Io e la mia Olga ci siamo giocati di invecchiare insieme. Sì, come no? Sì. E scommetto a bere un caffè vicino ad un comino acceso per ricordare i bei tempi. Sì, è in attesa che dai figli felicemente sposati. Arrivasse il primo nipotino che Sì. correndo a braccia aperte gridasse Nonno! ti voglio bene! Sì. Ma si tolga che la realtà è diversa. Lo so. Per questo c'ha un groppo allo stomaco. Ho gruppo elettrogeno, si dice groppo allo stomaco, groppo. Groppo. Vabbè, che significa? E che significa? Lo so io che significa. Ma perché deve dare? Non ce la faccio a stare qua. Ma signor Gustavo, venga! Guardi che io ne ho visti tantissimi di cornuti. Grazie. Ma tutti molto più dignitosi di lei, venga! Grazie, gentilissimo. Adesso arriva lui. Però impazzire.
Splendida. Doccia. Su, non faccia quella faccia. No, non ci posso credere, anche la frusta! Non è possibile, la mia Olga! Ma è veramente sua moglie? Sì, è lei! Vabbè, ma l'ho vista solo 2 secondi da dietro, mi è sicuro. Appunto, io per questo me la sposai! Vabbè, ma non faccia così che alla fine si tratta solo di una piccola scopatina. Sì, è già una scopatina oggi, una scopatina domani! Senta, ma lei non se l'è mai fatta una scopatina extraconiugale, dai? Perché è obbligatoria? No, ma non le credo. E se ne dicessi una? Allora siete pari. Lo sapevo che mi diceva così. Lei intanto con queste banali scopatine, come le chiama lei, distrugge e butta via 20 anni di vita vissuti insieme. E non è giusto, non è giusto. Signor Gustavo, stia calmo. Piuttosto mi dica, ma sua moglie dove le ha detto che andava? A trovare la nonna malata. E perché ride? Sì. E scommetto che per andare a trovare la nonna malata magari è passata pure per il bosco. Abita vicino a un parco, che c'è di strano? E passeggiando per il parco magari ha incontrato anche il lupo cattivo. Un comunista! E il lupo cattivo che era nascosto nel bosco prima si è mangiato la nonna e poi si è scopato sua moglie. Sì, cappuccetto russo! Ma non mi faccia ridere che le sarebbe bastata una semplice telefonatina. Senta, mia moglie sono 5 anni che va a trovare la nonna. Ogni settimana, da quando è ammalata. Lei è molto affezionata. No, Sono belle. Servizio in camera! Entri pure, aperto. Dio, non ci posso credere! Nemmeno io. Le rose e lo champagne adesso ci sono! E c'è anche la frusta. Roba da non credere! E invece la verità. Insomma, la smetta, vuole che ci scoprano. Le ho portato la pizza! Metta tutto in camera da letto. Arrivo tra un attimo. Sì. Olga, mamma Rocarmo! Sei bellissima. Davvero? Siamo soli? Solissimi. Ernesto non tornerà prima delle 2. E come mai? Dice che se non mangia qualcosa prima non gli riesce di farlo cantare. Gli faccio il concerto la mattina a sera. Perché io sono un cantante. Senti che voce, senti. Lo so, perciò mi piaci. Io adoro gli artisti. Amedeo, vuoi cantare per me? Sì, facciamo il karaoke, facciamo il disco per l'estate, e facciamo Sanremo. Mamma Carmen, che vogliamo fare? Fatti guardare. Ti piaccio? Altro che, poi questa vestaglia che indossi, no? È bellissima! Te l'ha regalato tuo marito? Ma no, l'amante. Mio marito sono anni che non mi fa un regalo decente. Veramente? Pensi che farò colpa? Farai colpo, ma tu sei una polveria. Sei una bomba atomica. Voglio essere Hiroshima. Ma lo sai le pulsanti poi fa scoppiare, lo sai? E di queste? Che ne dici? Giallo! Il mio colore preferito! Lo è anche quello di Ernesto, lo fanno impazzire. Sì. Ma c'era anche il... Dove è finito il reggicalde? Un minuto fa era qui. Non ci fare caso. In questa stanza succedono delle cose stranissime, le cose scompaiono. Poi così, senza un ma, né un perché, voilà! Ricompaiono. Ma che dici? È la verità, anche se nessuno mi crede. Olga, non ho parole. Hai ragione. Niente parole. Andiamo. Dove? Vengo. No, non è vero niente, sto sognando. La prego, mi dia uno schiaffo, un calcio, un pugno, mi faccia del male, per favore. Ma venga, qui non se la prenda, su. Non fa niente, non è successo niente. Segna! E lei si diverte! No,
quella non è la mia Olga. Non le bastava suo marito, anche il cantante. Veramente mi sembrava un cameriere. Sì, il cameriere cantante. Oh, non l'ho sentito. Ho sentito, ma non se la prenda troppo. Ma come non se la prenda troppo? Uno pensa di aver sposato una santa e invece si trova... Una troia, sì, abbiamo capito, ma gliel'ho detto prima, non ci deve dare importanza, perché una volta passato il Rubicone, che se ne fa uno, che se ne fa due, ma che importanza... Senta, mi dispiace per suo nonno, questo Rubicone non l'ho ancora passato. E poi mia moglie non è una trova. È una santa. Ma lei si guarda in faccia la mattina. Ehi, lei che corno! Cortesia! Mi sento tanto bene. Amedeo, grazie di tutto. E di che oggi? Quando indosserai quelle che ho visto di là, lo farai impazzire. Impazzire sì, ma soprattutto lo voglio passare. Molto male. E adesso vai, se no non faccio in tempo. Voglio che quando arrivi tutto sia perfetto. Sì. L'amore. Ma questo non è l'amore che piace a me. L'amore. Ecco il reggicalze. E la mutanda? Ma come? Era qui un momento fa. E va bene. Vorrà dire che ne farò senza. Non voglio certo rovinarmi la giornata per una mutanda. Romantica sua moglie. La seconda se la vuole fare a lume di candela. E anche senza mutanda. Ma adesso basta. Si fermi, ma dove va? Lo so bene dove va, mi lasci. Ma venga qui, senta, mio marito non è ancora arrivato. Ma io non ce la faccio più. Non me ne frega, perché lei così manda tutto all'aria e non mi sembra corretto. Ha capito? Venga qui. Signor Gustavo, mi senta. Io e lei dobbiamo riuscire ad andare fino in fondo. Sì, fino in fondo, sì, d'accordo. Perché anche lui su la piglia proprio sul fatto. Sì, sul fatto senza alibi, sì, Bravo. sì, d'accordo. E se faranno l'amore loro, dopo per spregio lo facciamo pure noi. Sì, se faranno l'amore dopo. Sì. Al dopo penseremo dopo. Vabbè, a dopo ci pensi pure. Però tutto quello champagne che mi ha fatto bere ha un effetto diuretico dirompente. Devo andare un attimino in bagno. Con solo le bollicine. Non le nasconde che faccio pure io, sto andato a Sì, però vado Faccia prima. presto, Però Si prestissimo. sbrighi. Ma no, non può essere. Sto sognando, non può essere. Eva, sbrigati ad uscire. Eva. No, non esce. Sbrigati ad uscire, Eva. Tesoro, sono io, aprimi, dai! Il pallardo maledetto. Vengo subito, sono quasi pronta. Chi è? Sono Ernesto, fammici entrare. Se sei Ernesto, mi devi dire la parola d'ordine. Dimmi la parola d'ordine. Casa no, non portavo le mutande. E nemmeno mia moglie. Dai, non scherzare, dimmi la parola d'ordine, altrimenti non ti apro. Tuo marito Gustavo è un uomo. Bravo! Io l'ammazzo a questo. E adesso dimmi la password. Sì. Sì. Napoli, città da noi a 24. Bravissimo! Io ne ammazzo a tutti e due. Prima lui e dopo a lei. Ernesto. Caro. Hai sbagliato. Ernesto, ma sono io. Sicuro? E lo sapevi, sei. No, prima, scusami. Sì, ma ci siamo dati delle regole, ricordi? Hai ragione, sì, hai ragione. Meglio essere prudenti, hai ragione. Hai mangiato? Non ci mangiare. Una bistecca che sta maniera con colma di patatina fritta e non mi sente una bomba, vicino. Andiamo su. Ah no, devo mangiare la pizza. Ma devo sacare la caspita di pizza. Ma non ti preoccupare, la mangerò a letto. A letto, sì, andiamocene sporchiamo il letto di salsa e pomodoro. Sì, sì, sarà ancora più eccitante, sì. Dice eccitante. Ma chi mi sta scamazzando bene? Ma aspetta. Non ti ho ancora fatto vedere quello che ho comprato. E dai, fai presto, su. Ho una sorpresa per te. Anch'io c'ho una sorpresa per te. Dai, su, fammi vedere di che si tratta. Si tratta di
Girati. Olè. Ma che pensava? Dai, andiamo, hai detto che volevi una cosa speciale, no? Ho capito. E allora? Obbedisci! Corre! Ma Corre! con la frusta l'ho fatto male! Solo adesso possiamo andare a letto! Ma no, dai, che dolore! Non ci... Silenzio! Silenzio! Ma che stai dicendo? Sì, per adesso scusami un attimo. Come vai? Ho dimenticato il mio profumo preferito in bagno. Torno subito! Vai presto, Olga! Farò prestissimo! Sembrano piuttosto affiatati, Già, Ma ha visto? Mio marito si fa frustare da sua moglie. evidentemente lei non lo picchia abbastanza. Quel bastardo schifoso, una vita che mi fa le corna, ne sono sicura. E lei gliele fa? Certamente, ma lui di più. Olga, dai, vieni! Ernesto, venite qui! Ha avuto un'idea migliore! Ah sì, e quale sarebbe sta idea migliore? Lo voglio fare da un'altra parte! Ma perché cambiare idea? Ci faccio? Ma perché? Voglio cambiare e basta! Ma come tu avevi detto che il letto d'acqua sporco di pizzi ti piaceva, ma perché cambiare idea? Ho cambiato idea, va bene? Che c'è di male? Sarà pure d'acqua, ma il letto mi ha scocciato. Va bene, sì. Sempre questo letto, il letto non c'è più. Ho capito. Scordatelo! Va bene, adesso mangi il pannone e così ho l'occasione. No! Ho detto dopo! Lo mangerò solo dopo aver fatto l'amore. Ho capito, quando? Ho capito. E dove la facciamo questo amore? Dove la Lo facciamo? facciamo Dove? sul tavolo. Ma può dare. Sì. Ma chi sei tu, Giuseppe? È sul tavolo, sul tavolo. Dice, mi si fa la cosa, dai. E allora? Sentiti! Vai, E adesso sali sul tavolo. ma no. All'impiedi. Ma Gesù, chi mai ci guarda questo? E adesso fai il leone. Il leone! Ah, l'ha già fatto su! No, non lo sai fare il leone, fai un'altra cosa. Fai il gatto. Ah, non riesci di modo! Sì. Miau, miau. No, Miau. non mi piace come sei il gatto. Adesso fai il coccodrillo. Coccodrillo. E come fu coccodrillo? Il coccodrillo come sta? Non c'è nessuno che lo sa. Si dice mangi troppo, non mettiamo il cappotto, che con i denti funga, che molto spesso pianga per affondare. E adesso il bagno. Ma non stanno così bello, come perché in bagno? Ci vuole una doccia. Madonna. Ci faremo una bella doccia gelata. Doccia, ti cavolo qui, dacci pazienza. Osi contrariarmi? No, la doccia sta sempre decidere. Avanti. Sì, ma... Ah, questo no. Vai, Olga, forza! Spagalo nella vasca, che lo sono scuso! Brava, la devi proprio affogare, vai! Ma stia zitta, cosa dice? Non le bastano le corna, anche il morto! Bastardo zitto! Dai, Olga, forza! La devi proprio stronzare, a che lo schifoso! Vieni qua! Ma sta moglie è forte! Non lo so, non mi ha mai dato uno schiaffo. E lei gliel'ha dato? Io l'ho sempre trattato per guarda. Ecco perché gli ha messo le corna! Zitto, zitto. Che c'è? Ma non sento niente. Forse sua moglie ce l'ha fatta! Stia zitto. Ma che vuole sentire? Guarda, ho bussato. E chi sarà? Non lo so, ma è meglio lasciare. Sì.
subito, un Non momento. te ne andare, rimani qui. Un momento, aspetta. Un attimo. Capite con comodità, mi aspettate, Sì. ci vuole tempo? No, un momento che ci siamo, ecco qua. Sì, ci vuole tempo, ci fumiamo la sigaretta e poi torniamo. Ma eccomi, ci siamo, ma chi è? Siamo Sofia e Gennaro, la serenata napoletana a domicilio. Ah, una sorpresa per mia moglie, mi scusate. Prego, prego, entrate pure, prego, prego. Tu sei fatta una veste scullata. Non dovete andare, ecco. Ti si fatta una veste Allora, Scullata. non dovete cantare. Scusate, ma che ci avete chiamato a fare? Sì, dovete cantare, però... Che cappietta, che nastri e che rosa. Ma il bengali, io devo fare una coppa, state così. Ah, non dovete cantare, se no mia moglie vi sente. e vi nominava la sorpresa, giusto? Giusto. Sofia, hai sentito? Buon momento, state zitti. Ha già capito, ma se non cantante, ma capi in mafia. Ma ve lo spiego. Dunque io vado da mia moglie Il signore va con la moglie in bagno. e ci stiamo facendo una doccia. Il signore si stanno facendo una doccia. Come finiamo di farci la doccia? Come finiamo di farci la doccia? Che facci? Facci d'amore. No, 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 no. No. Ah, già l'avete fatta? No, ma che cosa? D'amore. No, ma questo a voi non mi interessa, ma crede. Se permettete, per noi sapere questo, che sembra un piccolo particolare che invece non è fondamentale per il repertorio, capisce? No, non mi è chiaro. Mi spiego, se non l'avete ancora fatto, Sì. noi cantiamo Doce, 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 saranno le vase che mi darai. Doce, doce, al futuro, perché è una cosa che deve ancora succedere. È ovvio. Se invece già è successo, noi cantiamo Doce, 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 sono state vase che tu mirate. Doce, doce. L'applaudito. Ma solo sta canzone di un repertorio. Sento, dai, sbrigati. Un attimo, Che stai facendo? un attimo, amore, pure prima, aspetta, un attimo. Adesso ve lo spiego, noi non l'abbiamo ancora fatto. Tanto ci voleva. Ma come mai? Ah, forse signore non aveva voglia. Ah, chi? La frusta, ha acciappato lui, la redevina. Adesso vi spiego la situazione. Io ritorno da mia moglie in bagno Il signore torna dalla moglie in bagno, e voi invece andate fuori al terrazzo. noi andiamo fuori al terrazzo. Una volta che starete fuori al terrazzo, Una volta che saremo fuori al terrazzo, scusate, ma sto parlando turco? Italiano. E chi si può che ripete ogni tanto? Sapete che lei è un po'... Che lei si fa? È un po'... Dopo, va capite la mattina. Sapete che lei è un piccerino a calderete, no? Giusto qualche anno fa. Ha ripetuto la prima, la seconda e la terza elementare. Ah, ecco. E quindi poi ogni cosa gli viene da ripetere. La fissa la ripetizione. Sì, sì. Vabbè, una volta che sarete fuori al terrazzo, Ci me a basso. no, come qui, ma proprio a così con l'upame. Ma insomma, una volta che sarete fuori al terrazzo vi nascondete. Ma come sentite la frase, una bella sorpresa, Amore! una bella sorpresa, andate una avanti. bella sorpresa, uscite entrambi, cantate. È chiara sta cosa? Chiarissimo. Ernesto, insomma, vieni sì o no? Signorenne, mi conviene fu in docesso, Sì, se no basta mica sciamo gli era vostra per scombinare sorpresa. Vada, vada. E non vi preoccupate che abbiamo capito tutto. Sì, ho capito. Appena uscita di docesso, Sì. parta la musica. Ma come appena detto? Una bella bella sorpresa. Alla mamma centrale, eccomi a Roma, eccomi Roma. Dai Sofì, dobbiamo andare fuori al terrazzo. Gennasi, ma che tipo curioso chi sta Ernesto? No, non è niente, è solo un po' nervoso. Ansia da prestazione, è normale. Maro, e non sa il Maro, chissà ieri come sta? Dai, sbrigati, Sì, fuori. sì, andiamo e tenimmo il recchio appezzato. Sì, vai, vai, vai. Non l'ha ancora fatto! Non l'ha ancora fatto, ha sentito? Certo che ho sentito, non sono mica sorda. Lo sapevo, mia moglie non ha superato ancora il Rubicone. Il dado non è tratto! E questo vuol dire soltanto una cosa. E sarebbe? Che la mia Olga, la mia Pucci mi ama ancora! Soltanto perché non l'ha ancora fatto. Lo sapevo, no, non ce la fa a tradirmi, questa è la verità. Ma la smetta che è ridicolo! Lo sa benissimo che è una semplice questione di tempo. E non sapevo che mi avrebbe risposto così. Ma perché non ho forse ragione? Lei al suo posto ne avrebbe fatto 9, 3, 4, 5, 6, boh! E beh,
Scusi, che cosa ci sarebbe di male? Se lo vuole sapere, io sono una donna molto calda. Me ne sono accorto che è molto... E invece mia moglie è fredda, va bene? E se non si riscalda bene non si fa proprio niente. Oh, pensavo che bastasse la pizza. E invece no, la pizza non basta. E per farla riscaldare bene devo comprare un panzanotte e il supporello, se no... Non si fa niente? Ma questa volta si scalderà, si scalderà? Sì. Ne sono più che convinta. Ah, sì. Lei non lo sa, ma mio marito è molto abile in queste cose. Lo dicerei. Caro signor Gustavo, lei alla fine di tutta questa storia avrà una bella sorpresa. Doce, saranno vostre come da raio. Doce. Abbiamo anche la musica. Suo marito ha voluto anche la sottofondo musicale, era questa la sorpresa. E quella ha pensato a tutto, quel grandissimo bastardo. Sembra proprio di sì, sembra proprio di sì. Ma chi se non so che se sei prima? Me ne sono accorto. E poi che si fa? Stai zitta, parlo io. Scusate questa intrusione musicale. Prego. Ma veramente noi dovevamo fare una serenata napoletana ad una coppia che a ben guardare non siete voi. Ah, sì? E chi siamo noi? non sappiamo a noi chi sono. Noi non vi conosciamo, noi cerchiamo l'altra coppia. Abbiamo capito a chi alludete. E sapete dirci la coppia che cerchiamo noi dove sta? In bagno. Sono ancora ducesso. Sapete se si tratterranno ancora per molto? No, non lo sappiamo. Ma che luccanaffa. Sentite, ma voi qua che cosa dovete fare? E ve l'ho detto, dobbiamo fare una sorpresa alla coppia del bagno. Però deve essere una sorpresa, una... Qual è la sorpresa? E voi invece? E noi invece dobbiamo fare una sorpresa alla coppia del bagno, per questo siamo qui. Sì. E di che sorpresa si tratta? E sapete che sorpresa è? Quella è una sorpresa per tutti, pure per voi. Soprattutto per lui. Gennaro, Gennaro, hai già capito tutto cosa? Gennaro, se mi capitate, vinta uno scambio di coppia. Gennaro, chiamici a nascondere. Aspetta. Ma che ci siamo presentati, come vogliamo regolarci? Gennaro, chiamici a nascondere, tengono presentimento. Ma quale presentimento? Mica signore che belle buone scendo c'è se ci troviamo a cannanza. Chiamici a nascondere. E vabbè, visto che anche voi dovete fare una sorpresa, facciamo così. Ognuno si fa la sorpresa sua, d'accordo? D'accordo. Facciamo così, non ne va. Dépêche-toi. Vas-y, mets-toi. Allez. Sta facendo il lavoro. Dio, non bussare! Ho sentito, non sono sordo! Di nuovo la direttrice! Sarà la seconda, sì! Nascondiamo. Noi andiamo alla nostra postazione! E noi ci ritiriamo nelle nostre stanze. E mi raccomando, acqua in bocca! È naturale, ognuno si fa la sorpresa sua! Andiamo. Dépêche-toi. Vas-y, mets-toi. Allez. Attends. Encore. Attends, fais le beau. Ah, va, ci stanno sempre! Ma come che sei una cigarra? Ma io non pensavo che sei guardate come ha combinato, guardate. La notte dei morti viventi. Non sapevo che era così selvaggia. Ma chi è? E non potrebbe venire più tardi, sa, sono mezzo nudo e non sono un bello spettacolo. Alzavi sera. Se si tratta del bagno, signora, guardi che veramente è come dice lei, che lucessi che cammina torno, è proprio la vera rarità, è un bellezza. Si capace, ho capito, adesso l'apro. Mamma mia. Prego. Signor Ernesto, ho preferito venire ad avvisarla di persona! Dio mio, ma le sanguina! E come è successo questo? Ah no, sono graffi, non so. Oh, ma com'è stato? Come sa? Mi sono stato un po' c'è, si chiama il genitore, graffi non lo schifo, un po' comodino. E sai tutto. Comunque non fa niente. Allora veniamo subito al dunque.
andiamo a tutto. C'è una signora che abita nella camera adiacente alla sua, Sì. che dice di aver visto entrare in questa stanza, dalla finestra, una donna con la pistola. Questa stanza? Io! Scherzando. Nein, pure io credevo che scherzasse, ma nel dubbio ho preferito venire ad avvisarla di persona. Controlliamo appartamento? La donna è entrata dal tubo. Ma quale tubo? Lei non capisce mai niente! Nel dubbio! Ah, non la dico, dubbio! Signor Ernesto, controlliamo appartamento! Ma scusi, io penso che la signora abbia preso una svista. No, Chérie, nessuna svista! Le dico che ho visto salire una donna in questa stanza No. e se lo dico è perché ne sono certa. Piacere, io sono Monique. Che garbatezza. Ernesto, piacere, ma è sicuro che è proprio in questa stanza? Sicurissima e precisamente da quella finestra. Adesso subito controlliamo! Mio Dio, finestre aperte! È stata lei a aprire la finestra? No, io no, giuro, no, forse mia moglie non saprei dire. Si sforzi su perché la donna che è entrata in questa stanza aveva una pistola e anche un'aria minacciosa. Io le consiglio di dare una controllatina. Ma scusate, ma se è minacciosa, è armata, è meglio che non controlliamo, no? Niente, c'è una signora che dice che è arrivata una donna in questa stanza, una persona armata e si tratta di una donna, ecco. Cielo, come mi eccitano queste cose? Nonna! Oh, nonna e mamma! E allora il nonno? Ma che piatta che stai! E gli è sumata tutto il cimitero fornuta, non io no. No, donna, è entrata in questa stanza una donna. Cielo, una donna con la pistola. Signora, ma è stata lei a aprire finestra? No, io non ho aperto nessuna finestra. Ma ne è proprio sicura? Beh, in realtà adesso non me lo ricordo. Eppure questa finestra è aperta, guardi! Oh, lì, c'è una scala! Sì, una scala! Ha visto? Non mi ero sbagliata. Ne ero sicura. Qualcuno è entrato in questa stanza. E adesso che facciamo? Chiamiamo la polizia. No, la polizia no. Pompieri non vengono. Senza pompiere, pompiere, manda pompiere. Senza pompiere, sembra... Controlliamo noi. Benissimo, sono perfettamente d'accordo. Bravo. Ne va del buon nome di questo albergo. Poi. Qui mai andrà la polizia e mai ci entrerà. Io. Quindi, da dove iniziamo? Ma che cosa? Ma la perquisizione! Iniziamo da quella... Dalla tenda! Speriamo che ci capiti una bella sorpresa. Saranno le vostre come darai! Ma voi chi siete? La serenata napoletana, Sofia e Gennaro. Chi li ha chiamati? Noi. Io ho preferito che mi avessi sì cutollata a mia moglie. Amore, sei un tesoro. Ma che tipo romantico che Già. lei. Gennasi, e oggi capite una cosa? Sì, ma capitate in da Norge. Direttrice? Che c'è, Matteo, che vuoi? La desiderano urgentemente di là al telefono? E non sapevi dire che ero occupata, Nine? Ma lo licenzia, si fanno loro. Ma cosa dice? È così un caro ragazzo e anche una bella voce. Sono sicuro, è Norge. Direttrice, comunque, se non era una cosa importante io a lei di certo non la disturbavo. Va bene, ti sei fatto perlomeno dire chi è? Si tratta di Bartolomeo. Sì, Bartolomeo, mi sento male, ma tu sei sicuro che è proprio Bartolomeo? Sicuramente, e mi ha anche detto di dirle che va a prenderlo fra un'ora. Sì, fra un'ora! Non ce la faccio! Devo tornare a parrucchiere, mi devo truccare, mi devo vestire! Fatto per una doccia, mamma, mi gira testa! Forse si sente male? Oh sì, facciamola vedere, facciamola chiamare. Direttrice, Fatela sedere, Vado a prendere un bicchiere d'acqua. proprio non capito, proprio, va. Avevo chiesto Bartolomeo. Non lo so chi è sto Bartolomeo, non mi tirare! Direttrice, come si sente? Guardami il bambino dall'emozione! Direttrice, si capi su che le combinine mi fate! Ma infatti, state così! No, non scappa pure voi! Preparati una marcia funebre, se succede la sanzione! Solo l'amore fa questo effetto. Ma l'amore, chi è Bartolomeo? Signori! Che sta facendo la roccia? Chiamiamo il dottore e facciamolo visitare. Su.
maggiore, Guarda, guarda, signore. andiamo. Facciamola visitare dal Sì, motore. andiamo alla stanza, alla 404, c'è giusto un dottore, andiamo. La direttrice zia. Sì, sì, sì. Questo è un buon psichiatra. Caro, sei fantastico, una serenata napoletana. Ah, sì? Ma che idea magnifica! Mio marito non ci avrebbe mai pensato. È stata davvero una bella sorpresa. Tutto per te, tesoro, tutto per te. Musicisti! Musica! Son grevate che non saccio simmerata. Sui vas. Tu per me si state sempre suona. Ma pure non dormiente! E pure con noi. Ma io voglio... Perché volevi lasciare tuo marito? Lasciarlo. E perché poi lo dovrei lasciare? Ma mi sembra che tu non lo volessi molto bene. Bene, ma che dici? Io lo amo. Bravo, con l'uomo, che ne lo messi sparato che la botta. Prima uscita notte non diceva manco una parola. Ma se poi l'ami così, perché lo volevi tradire? Perché lo voglio far soffrire, come ha fatto lui. Anzi, di più, sì, deve soffrire di più. Ma non ti capisco proprio. Lascia perdere. Sì. Quando finirà questa storia capire tutto. Sì. Mi prometti solo che mi perdonerai. E come faccio a non perdonare? Più tempo ci volesse, ma tutto sto tempo non ci sta. Rimane pure bene e tu non ci sarai. Monique! Ma dove sei andato a finire? Monique! E io non voglio Guarda un po' che la pezzo. Ma che? Pardon, je suis... Ma qua c'è su, caso come testimone già ne abbiamo cacciato. E c'è su di giù. Je m'appelle René! Partito con calori, calori. Ignorante! Io mi chiamo René Lariuli. Sto cercando... René Lariuli è il mio cognome. Sto cercando mia moglie, Monique Lariula. Mi ha detto che sarebbe arrivata qui alla 4 e non è arrivata ancora. E per forza, la rena rula, la rula. La signora Monique è venuta, ma è già andata via. È andata via. Evidentemente, io avrò preso le scale e lei sarà scesa per l'ascensore. Sì, sicuro. Monsieur, votre venance. Ah, Borrezzo. I signori fanno musica? Sì, serenata napoletana. Ma giro romantico, perché? Très bien, molto bene. È un servizio che offre la demo. Ah, chi? È un ex che si sapeva fare. 300 euro. E vi passa paura. Costa solo 300 euro. Ah, 300 euro. Solamente? Sì. Ah, sì. Ma non è questo il problema. C'è solo un petit particolare, un piccolo particolare. Dica pure. Si è fatto male. Vorrei. Sanguina. Sì, è la grazia di lei. Molta grazia. Una bella. Tornando a noi, c'è solo un petit particolare. Volevo sapere se si può avere, mentre fate il tappeto musicale, Parlate normale. Perché- Parlate normale, parlate in dialetto. tappeto musicale? No! Il sottofondo musicale! L'ignorante! Terribile! Allora, il sottofondo musicale si può avere anche mentre lo si fa. Genna, sei pure di prezioso e... Allora, veramente non lo sappiamo. Perché a noi non ci è mai capitato. Però signor René, non ci stanno problemi, non vi preoccupate, la tariffa può cambiare, ma non vi preoccupate perché una soluzione la troviamo. Oh, très bien. Allora, col permesso dei signori, se vogliamo andare nella mia camera, vi faccio vedere come organizzare la cosa. Solo una cortesia, chiaramente. La musica si deve ascoltare, chiaramente. La come lo dovete vedere, giusto? Signor René, a noi non ci interessa né vedere né sentire. A noi solo una cosa ci interessa. Cosa parlate? E sorda. Pas problema. Andiamo, possiamo andare. Con permesso, nous allons. Andiamo. Amore, ma come te ne vai? Renaud, come diamo? Peugeot, che Peugeot? René, no Peugeot.
Te ne va. A me? Tu, ma la sorpresa a mia moglie l'ho pagata moi, come si dice in francese? Non hanno ancora suonato per voi. Non ancora. Che stiamo a fare fino a morte? Sono aiutato che voi non davanti. Ho capito. Io poi in francese c'ho anche io una frase francese. Così? Piccola. Pas français. Sì, je suis tombé amoureux de toi. I sono caduto in dolcezza per te. Terribile! Terribile! Allora vuol dire che aspetteremo perché voi fate il servizio Sì. e poi... Ma ci vuole molto? No, Eccomi qui! un Gesù! E adesso possiamo iniziare da dove ci eravamo lasciati. E facciamo presto che devo andare ancora da parrucchiere. Un'altra, insomma, un'altra persona. Solo l'amore fa questo effetto. Ancora, quale amore, chi è Bartolomeo? Adesso come si sente? Va benissimo, grazie. Ho solo avuto un piccolo calo di pressione. Eccoci qua, ci siamo, possiamo cominciare? Mon amour, finalmente ti ho trovata! René, ma cosa ci fai tu qui? Come cosa ci faccio? Sono venuto a cercarti, ma dove eri andata a finire? Oh René, è entrata una donna con una pistola in questa stanza, la 424. Ma te l'ho detto, no? E siamo qui per scovarla? Non dire, ma che dici? La verità, oh, come mi fanno impazzire queste cose! Signor Ernesto, adesso possiamo iniziare la perquisizione. No, senz'altro. Voglio solo far capire che, secondo la dichiarazione della signora Monique, la donna che è entrata in questa stanza è armata. Armata e pericolosa! Non dire, ma che dici? Ma chi si dice da imbastissa cosa? Ma non si preoccupi, siamo armati anche noi. Oh, A Matteo! Ecco Non dire, una pistola! E come vedi abbiamo pensato a tutto. bello, vedo. E adesso lei apre tenta, signor Ernesto. Do a lei l'onore, signora. A Matteo, apri tu tenta. Va, anzi, prima lo apro e poi mi metto paura, va. Apri tenta. E ci vuole assassino e monta la pistola! Ma chi è? Allora, sta. A Matteo, come ti senti? Mamma mia! Oh, che Morti bruciare allo stomaco! Oh mio Dio, l'ha sparato, che bello, mi sembra un film! Non dire, ma che dici? Ma chi sei tutto scemo? Ma stavolta è morto, c'entra bene! Ma che è un tale cavallo? Non ci topple. Non dire, cos'è successo? Ernesto è morto! Ecco il magistrato, È morto. Peccato! Era un ottimo cameriere! Signor Ernesto, prendi pistola Ma che diavolo? e vada a controllare indietro tenta. Di là sono venuti colpi, vada! Ma io come si fa? Io non ho paura. Adesso stai attento. Però Gennà, chi si sta cagando su? Oh, credo no! Accompagni. Vai. E già vado. Sto fermando! Fuori, assassino! Ma dove vai? Poi può succedere una strage! Andiamo via! Magari! Aspetta! Ma cosa c'è? Oh, Cosa come mi c'è? eccitano queste cose! Ma che dici? Dai, andiamo via! Dai, andiamo! Per favore, mon amour! Ma perché i morti, ti eccitano i morti a Oh te? sì, René, che peccato! Chissà se era un bravo cantante e chissà se sapeva pure far l'amore come quando cantava. Ma che dici? Dai, andiamo, mon amour, andici! Oh, No, che non è che peccato! ti stai eccitando! Non è che ti stai eccitando pure Che per questo! peccato! Non ho avuto il tempo di provarlo! Ma mica è un cretino che devi provarlo! Dai, andiamo via, presto! Oh, Che stai facendo? non l'hai capito ancora? No, Gesù, non lo fare, mon Dio! Smettila! Dai, smettila! È eccitante! Dai, non ti eccitante, non ci trovo proprio niente! Dai, andiamo via, mon amour! Andiamo via! Dai, mon amour, andiamo via, dai, fai presto!
Oh, Gesù, Sant'Anna e Maria. Dai, vieni, andiamo via presto. René, ma perché? È così eccitante. Dai, vestiti, andiamo via, presto, andiamo presto. No, Che voglio c'è? fare l'amore qui, davanti al morto. Ma tu sei pazza! Dai, andiamo via, presto, vestiti. René, io voglio vedere davanti al morto l'effetto che fa. Ma non è uscinato la crema! Dai, andiamo, presto! Dai, René, non farti pregare. Dai, spogliati. Ma che sei pazza? No, Presto, ho capito! lasciami. Presto, andiamo via. Non c'è più nessuno. Ma che cosa le sta stato in mente? Ma è stato l'unico modo per farli andare via, visto come scappavo. E poi mi ha detto lei di sparare 2 colpi in aria. Ho capito, ma senza mirare. E adesso c'è un morto, come la mettiamo nome qui? Ma io non ho sparato a lui, ho sparato in aria. Che ne so, forse l'avrà colpito di E rimbalzo. peggio di così non poteva andare. Vabbè, insomma, adesso che facciamo? Che facciamo? Facciamo niente. Come niente? Ma sì, ma cosa vuole che mi importa di un morto? Anzi, se le cose stanno andando così, altro che morto, farò una Ma strage! stia ferma e mi dia questa pistola. Senta, la verità è che adesso noi dovremmo dare delle spiegazioni a tutti. No! Loro ci devono dare le spiegazioni! E se non ce le dà, mi dia la pistola! Ma che fa? Mi lasci? Mi dia la pistola che Mi non me ne lasci? frega niente, devo fare una strage! Basta! Signor Gustavo, basta! E va bene, il gioco è finito. Adesso le darò tutte le spiegazioni che sta cercando. Il gioco? Ma qual è il gioco? Sì, perché io le devo delle spiegazioni. Lei? Sì, le devo delle spiegazioni. Casomai suo marito Ernesto! Marito? Ma quale marito? Io di mariti non ne conosco e non ne voglio proprio sentir parlare. Oddio, lei non è sposata, e chi è questo Ernesto? Senta, io a questo Ernesto non lo saccio proprio. Questo fa tutto parte del gioco, caro il mio povero cocco. Il gioco? Ma di che gioco sta parlando? E non mi chiami cocco perché non sono il cocco di nessuno. Oh, la verità è che lei ha sposato una donna che ha dei maroni grandi così. Sicuramente più grandi dei suoi e di quelli di Ernesto messi insieme. Ma non me ne frega dei maroni miei di quello di Ernesto. Vabbè, si rilassa e si mangia un cannolo. No, voglio la verità. E va bene. Le dirò la verità. La lettera anonima, quella che l'ha condotta fin qui, l'ha scritta Olga. Esatto, sua moglie. Dopo che ha scoperto che lei l'aveva tradita con un'altra. Guardi, io non ho tradito nessuno, è chiaro? Ah, ne è proprio sicuro? Sì, ne sono sicuro, certamente. Se non me lo sarei ricordato. Un uomo non ricorda certe cose. Uomo? Ma che uomo è uomo, per cortesia? La verità è che siete tutti quanti dei bambini, che siete pronti a mentire, a giurare su tutto pur di nascondere la verità. Proprio come fanno i bambini quando vengono presi con le mani nella marmellata. Lei ha tradito sua moglie circa 1 mese fa, proprio in questo albergo. Anzi, le dirò di più, proprio in questa stanza. Che c'è? Non se la ricorda? Oddio. Su, si faccia un giro. Sì, hanno riattintato. Hanno cambiato pure il divano. Sì, anche il numero. Ma ecco perché non me ne sono accorta. Sì, vabbè, lei, mia moglie come ha fatto a sapere questo? Gliel'ho detto io. È perché io e Olga siamo amiche da un bel po'. Anche se forse io e lei ci siamo viste solo mezza volta di sfuggita. Tutte a palle. Come ha fatto? Come faceva a sapere che era in questo albergo, in questa stanza? Vabbè, è semplice. Me l'ha detto lui, mio fratello. Ah, il cameriere, amante, cantante, lui, insomma. In realtà fratellastro. Meno male che l'ho ammazzato. Amedeo lavora qui. E un giorno, per sua sfortuna, l'ho visto arrivare con una bella ragazza bionda. Sapeva che io e Olga eravamo amiche e quindi ha pensato bene di raccontarmi tutto. E lei ha pensato di dire tutto a mia moglie? È normale. Io gli uomini che tradiscono non li sopporto. Sì, anche spione, ma adesso metteremo fino a questa base. Mi dia la pistola. Allora che fa? Mi lasci? Mi dia la pistola, che la strozzo! Mi dia la pistola, che la strozzo! Ehi, assolutamente! Hai visto che avevo ragione? Che una volta saputa la verità avrebbe avuto questa reazione. Si calmi, per piacere. Si calmi. Il morto non è morto. Come è possibile? La pistola, era caricata a salvo. Perché non penserà che sono un'assassina. Amedeo avevo pensato che lei avrebbe potuto uccidermi e quindi si è fitto morto per difendermi. Per difendere? Io l'ammazzo per difendere! No! L'ammazzo per difendere! Ma prima devi dirmi cosa hai fatto in camera da letto con mia moglie.
Confessa! Niente di quello che crede. Sua moglie non la voleva fare ingelosire, la voleva fare soffrire, facendole credere di essere... Una troia e ci è riuscita alla perfezione. Beh, questa è la verità, confermo. È la verità, è la verità. Sì, confermo. Io a sua moglie dovevo soltanto far sapere che lei era arrivato qua ed era presente nella stanza. Esatto. E come faceva a sapere che era presente nella stanza se sono entrata dalla finestra? I cannoli siciliani mignoli. I cannoli siciliani, che c'entrano i cannoli? Ma come quelli cannoli sono la sua passione? Sì, allora? Sua moglie sapeva che lei non avrebbe resistito a questi cannoli. Mi sarebbe bastato contarli per sapere se lei era venuto. Quando io mi sono appartato con sua moglie di là, è stato per dirgli questo. Questo è un complotto. Ma mi ammazza tutti e due! Si fermi! Via fuori i cannoli siciliani! Basta, si calma. Io a mia sorella gliel'ho detto per semplice curiosità. 4 chiacchiere fra fratello e sorella. Confermo. D'altronde, se io non avessi visto la fotografia del suo matrimonio a casa di mia sorella, a lei non la conoscevo nemmeno. Infatti. Però, mamma mia, non pensavo che succedeva tutto questo. Mamma mia. Come volevi che finisse? Come volevi che finisse? Adesso che succederà? Madonna mia, che succederà? Sì, vabbè, l'ammetto, l'ho tradito, ma una sola volta. Una bella donna, bella, alta, formosa, giovane. Non sono riuscito a dirle di no. Ma dopo 2 ore era tutto finito e mi sono sentito tremendamente colpevole. Perché io la mia Olga l'amo, ho capito? Signor Gustavo, quello è l'amore quanto è più grande più fa soffrire. Signor Gustavo, lei è solo un uomo innamorato. Sì, innamorato di una donna che per ricompensa mi prepara sta bella sorpresa. Doce, Amore, sta lì. L'ho visto, adesso stai zitto e fai parlare me. Ma io non voglio parlare, a me non gira la capo. Scusateci, noi... State anche voi nel complotto, confessate! No, ma quale complotto? Noi siamo solo musicisti. Portiamo solo allegrie nelle case e negli alberghi. Sì, però stavo dando sbagliato, ma sicuramente. Meno male. Dai, René, fatti coraggio, cammina. Ma non spingete! Non spingete, per favore! Cammina. Non spingete! Ingoto è vivo! Ma Matteo, ma sei vivo? Sì, è ancora tutto intero. C'è pure la donna con la pistola. Ma questo signore chi è? È mio marito! Maro, torna, signore del tuo marito. Olga, come hai potuto farmi questo? Lo sai benissimo il perché. Ma se questo è suo marito, il signor Ernesto chi è? Il suo amante. Avanti a mezzo servizio. Gianna, si è già capito pure, ho cornuto è Gustavo. Sì, hai capito bene. E questa signora qui chi è? Quella è mia sorella e si chiama Eva ed è un'amica della signora Olga. Ma che ci fanno tutte queste persone qui? Ma ci andiamo via, a favore, ma ricandiamo, dai, che ci facciamo Un qua? momento. E non vorrei farmi perdere mica il finale. Io adoro queste situazioni e poi sono ancora tutta eccitata. Dobbiamo aspettare, ci devono ancora pagare. E allora, signora Olga, secondo me lei ci deve delle spiegazioni. È naturale, le devo a tutti. Olga, ma l'hai fatto, sì o no? Scusa, ma cosa doveva fare il signore con la signora? Che la non fai più tu, strunzo. Ma non so tutta la gente, dice! Sì. Ma lo sai, se non ci stanno i morti, non si può fare niente! Oh, basta, silenzio, fate parlare signora. Grazie. E va bene, anche se sembra complicato, in realtà è molto semplice. Ho solo voluto ripagare mio marito del tradimento subito, facendolo nello stesso albergo e nella stessa stanza con il qui presente signor Ernesto, che a sua insaputa si è gentilmente prestato. Che bella storia. A me mi pare una stronzata, eh? Comunque complimenti, messiere Ernesto, per la scelta del partner. Veramente non sono stato io che sono stato scelto. Ah no? Comunque ci stanno i problemi. E oramai è così. Complimenti comunque, ma solo una curiosità, lei lo gigolò lo fa di professione? Cosa? Gigolò lo fa di Ma come mi professione? permette? O gigolò, Io non ho detto niente, è come incazzuso, ma con... Lei ce ne basta, signora, parli. Questo è tutto, non c'è altro da dire. Ma come tutto? E adesso che vi siete traditi a vicenda, che cosa pensate di fare? Signora Ernesto. Che?
Gustavo, sempre... Sia zitto! Ma da quanto tempo siete sposati? Da 10 anni. E beh, non vorrete buttare all'aria 10 anni di matrimonio per una scopatina? Io di certo no. No! E perché mi hai tradito? E tu allora? Perché l'hai fatto? Credevi forse che facessi finta che non fosse successo niente? Prepararti il caffè, lavarti le camicie, fare l'amore con te con questo peso sullo stomaco? Non potevo continuare a guardarti negli occhi sapendo quello che era successo. Anch'io ho la mia dignità. Certo, e se della dignità e se delle corna. Adesso che siamo di nuovo pari, possiamo scegliere. No, scusatino, uno non fa male a nessuna. Sì, ho ben capito. Voi vi volete ancora tanto bene. E allora non resta che decidervi. O lasciarvi subito o riprendervi per sempre. Brava, ma sì, perdonare è più che amare. Che ho cornuto non è isso. Ma anche noi siamo d'accordo, è una piccola scappatoia, così ci può stare, scappatoia. No, chi pure è cornuto, Ma che, sono tutti cornuti? Va bene, ho deciso. E cosa ha deciso? Se permettete, parlo con mia moglie di questo. Olga, ho sbagliato e sono pienamente pentito. Ma se tu vorrai, possiamo tentare di ricominciare. Sì, come se fossimo ancora fidanzati e decidessimo di sposarci solo ora. Sì, risposiamoci, Olga. E adesso giurami che non mi tradire più e non ci sarà nessun'altra bionda, bruno, rossa tra di noi. Per carità! Ma frate Ernesto... Adesso dammi un bacio. Ma dolce, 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 erne vase. Dolce, dolce. Faresta piaciuto, un altro applauso, Ed era, abbiamo fatto un esame perché con noi c'è Oreste De Santis, l'autore della commedia. Un applauso a Oreste, vieni Oreste. Poi presento i ragazzi, lui, autori di tante commedie. Buonasera a tutti, ringrazio Gennaro e tutta la compagnia per avermi invitato, mi sono molto divertito, una commedia difficile da fare, da gestire, ma loro se la sono cavati alla grande. Bravi, bravissimi, mi sono molto divertito. Grazie a tutti, buona serata. L'autorizzazione che noi già sappiamo dove va a finire sta commedia, ok? Grazie. Adesso passa ancora musica, Carmine.